Ciao il coso Sette Sei Cinque Giacchino Inizio a fare tutte le nazioni Sette Normative Di tutti i cosi Al passo Mi viene da chiedere una pagina Con la vacca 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 Tranquillo Ero il quattro difendito Con la vacca Ho fatto sgira Mhh Pure Non lo so Come un zingaro Corre Oh Oh ieri Carli No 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 Così non va Cortello Allora qua nel fumogeno Non credo le tracce Ovviamente Mamma mia No Ciò Ti dico Tag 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 che fanno rosica perché io mi busciano 55 56 56 57 58